Eeeh! No raga ma beccato da dietro Non ho parola, questo sapeva dove ero, guarda! Salve a tutti ragazzi e bentornati sul mio canale, siamo su Black Ops 1 Ragazzi, cioè notare quanti cazzo di giocatori ci sono E' una cosa assurda, cioè 434.000 giocatori, io ci giocavo ai tempi, proprio nel periodo di uscita E questi qua sono i giocatori che faceva, diciamo, nel periodo appunto di uscita Cioè nell'anno di Call of Duty Black Ops 1 Siamo a 434.000 persone, è una cosa veramente assurda Eeeh, vabbè sì, ovviamente ero di livello 50 Cazzo, anche un bel emblema avevo fatto Trova la partita, ci facciamo un deathmatch, 84.000 persone nell'elenco, vediamo Auga, UG, come si pronuncia, Galli, il commando, M16 Mmm, proviamo... proviamo il Galli, ragazzi Il Grav, come si chiama su Black Ops 4 No, no, eh, ho appena finito di registrare Mv2, si piazzano con R1 le Claymore Mortacci tua Minchia come smira il Galli, ma era così? Oddio, regà, non smirava così di tanto Non smirava così tanto il Galli, lo sbaglio C'è qualcuno che cambia? Era Miles? No, non c'è nessuno Minchia, sensibilità forse un po' troppo al... Ecco, uno sta venendo a prendermi, un secondo Bello Ho finito in 30 punti di testa con il Galli Ragazzi, a questo gioco ci ho giocato tantissimo Solo che avevo anche quasi finti persici, ma non sto giocando con lo stesso account di... di anni fa Perché mi avevano bannato l'account perché... avevo la PlayStation 3 modificata Non usavo cheat, cioè nel senso magari sì... avevo provato ma non giocavo con cheat Più che altro la usavo per giocare a giochi non originali e vabbè, pazienza Le finti colpi, bello, che succede? Ah, usiamo lì un attimo un nuaviti di sub, ragazzi, perché mi sembra che la gente mi veda sulla mappa Cioè, boh No! Oh, l'ho umiliato, signori Ok, ce n'è uno di qua Che pensa di poter fare... Arrinsarmi Minchia, ragazzi, non gli arrivano i colpi a quello, come cazzo è possibile? Eh! No, raga, ma ha beccato da dietro il muro Vabbè che poi l'ho preso con la crema Guarda, guarda Eh! Ma come cazzo ha fatto a colpirmi? Ma poi mi ha shottato, ma scusate Vabbè, raga, ma quello mi camperà lì sopra, guarda Minchia, raga, il Galil ha veramente un rinculo assurdo, eh Ma è una cosa veramente assurda Non me lo ricordavo così, ripeto Minchia, il gas nuovo, raga, ma chi che usava il gas nuovo su Black Ops 1? Ma nessuno lo usava, raga, a parte sto defensante che c'è No, raga, ve l'ho detto, cioè non riesco a prendere bene la mira con sto Galil C'è, raga, ma... Fa cheat marker a non finire io su sto gioco È una cosa assurda, eh Eh! Vai a fare in culo, va! Testa di cazzo Tè, coglione Sì, vabbè, raga, io ho flashato la clamor, non sarebbe dovuta manca esplodere Però sti cazzi Granadu Guarda quello Tè, coglione Un altro là nell'angolo Sì, sì, sì Occhi, ne arriva un altro Che cazzo è andato? C'era qua... Eh, baffanculo, minchia, raga, il comando è veramente fuori Adesso faccio come su MW2, facciamo un'arma a partita, così le vediamo un po' tutte Bello, sì, ho fatto una kill... Non stavo camperando, mi son trovato la... Va bene, va bene Ah, 13-6, comunque non è male, eh Allora, abbiamo giocato con il Galil Proviamo l'HP Secondo me uno dei migliori AK è stato fatto qui Cioè, anzi, è proprio questo È proprio quello di Black Ops 1 il miglior AK Però con la mimetica tigrata così, raga, è qualcosa di assurdo Cioè, veramente bello Occhi, ha rincula un botto, raga Cioè, nel senso... Non è che rincula, però... È difficile mantenere la mira da lontano con queste armi Spera, fammi mettere qui... Minchia, parlo proprio io Chi è che usa il gas nova su sto gioco? Poi ce l'ho io, equipaggiato il gas nova Ma chi l'ha mai usata sta robaccia? Te, coglione Uh, bello Ci sono i di fila 3, uav No, eh... Anti-skedge, non l'avrebbe comunque mai ucciso con l'RCXB Figlio di troia, là i Nedglitch Guarda, guarda, lì fermo, aspetta Perché sennò non sa fare le kill, il testa di cazzo La Claymore pure lui ha messo Ah, ma che si pensa Era dietro la macchina, raga, però mi ha fatto l'hit Mi ha fatto con la Semtex O ti conta l'hit anche quando colpisci gli og... Sembra strano, onestamente, eh Non mi ricordo Sì, volevo, l'ho fatto io sto gioco, cazzo Oh, ma avete finito di flasharmi con sto cazzo di coso Mi è partito un colpo, raga, non volevo sparare Quello cosa fa? Oddio! Cioè, raga, ho ucciso quello e sono spuntato in due sulla mia visuale È una cosa assurda No, il gas 9 è proprio una roba... Proprio sca... Raga, c'è, ma scu... Ma, ma scusate Ma gli sporgeva solo la testa Come ha fatto a non morire Ma scusate, eh Spiegatemelo con un disegno Senza staccare la... La penna dal foglio Ma vattene a fanculo Testa di cazzo Ma ne ho colpito uno col gas... Eccolo Oh, ma quello ha... Ha finito di stare in casa Minga, col tasto per mirare Perennemente premuto Ma vai a fare in culo Se ti dicessi io cosa prende tua madre perennemente in faccia Non ci crederesti Eh, rotti in culo Eh, che cazzo, raga Tutta la partita è lì, quello Cioè, ma scusate Quello con l'L96A1 Ma che sta a fare? Cioè, onestamente non... Penso sia il gioco più sbagliato dove fare qui Scoop Black Ops 1 Poi certo, non è detto che uno che lo usa deve per forza farli Questo è vero Cazzo Granade O grenade Ora capisco cosa serve Quell'abilità Quando vieni colpito C'è meno tremolio nella mira Ora capisco cosa serve Minchia, che lag, regà Di FPS Oh, minchia Metticene un'altra di Climor Metticene... No, ma metticene un'altra Guarda 1, 2, 3 Ok, uno è scomparsa Perché l'ho ucciso No, regà Questo è sopra Infatti Guarda che rotti in culo Va con lo... Non ho parole, raga Perennemente mirato Vabbè, è inutile che ti dico anche cosa prendi tua madre Perennemente in faccia Perché comunque stiamo là Un po' come il tuo amichetto Stiamo là Vabbè, raga Questi camperano in gruppo Ma scusate Stiamo perdendo sto cazzo Stiamo perdendo Dove scappi Testa di cazzo Se su questo code Non usate ingegnere Per vedere l'equipaggiamento nemico Siete carne fresca Per le Climor Ve lo dico per esperienza Ce la fai a ucciderlo O hai bisogno di una ma... Ecco Devo morire Per deficienza degli altri Uno da dietro Come lo turna, signori Non so manco che cazzo vuol dire Turna No, in realtà lo so Però non l'ho mai usato Vabbè, raga Vanno in giro questi Come la... Come le coppie di... Guarda Beh, coglione Minchia, quello che campera Cioè, nel senso Ora non stava camperando Ma è uno di quelli che campera Come lo schifo Weee Doppia Wav Non si sa mai Ok, che magari c'è gente Che campera lì sopra Non so, raga Mi è arrivata una pineapple pile Mi è arrivata Guarda Ma che testa di cazzo Minchia, ma ancora gente Che tiene granate in mano Te, coglione Minchia, con il gas nova Raga, l'ho indebolito tantissimo Weee, volevi, eh? Minchia, raga Come smiro su sti giochi Disturba l'wav Così non ci vedono Oh, ma hai finito di giocare lassù Hai rotto il cazzo Eh, ma abbiamo perso Ormai, raga Infatti Peccato Per due kill abbiamo perso Missione fallita 28 kill 11 morti Prima posizione Rato 2,55 Sì, la partita di prima Vaffanculo E basta Oh, mi butta nella stessa Minchia Ho mezzo milione di giocatori Mi devi buttare in sto buco di merda No, raga Io non ci sto Dominio 7000 persone Mi troverà a 4 stronzi Con cui giocare Oddio E' un arco E' un arco Eh, ma ha buttato nella stella Kovlon No, raga Kovlon ve la sconsiglio Una mappa di merda Eh, ma ha buttato nella stessa Eh, vai affanculo Dai, giochiamo a Kovlon Dai, con ste testa di cazzo Questa è una mappa Del primo di leceri Ragazzi Ma vi assicuro che E' veramente Veramente Bruta Cioè, più che altro Perché Ci sono molti punti In cui camperare Adesso Andremo a vedere Andremo a vedere Tranquilli Testa di cazzo Pensavi, eh Non ti avessi visto Minchia Questo qui è il vicolo della morte Io lo chiamo così Perché arrivano nemici Da ogni lato Arriva Ma quello che campera lì sopra Che schifoso Oh, è un nemico Bello Minchia, fantasma Raga, devo fare attenzione A quelli che hanno fantasma Si, sto camperando Ma sti cazzi C'è nel senso Minchia No, finti colpi Aspetta Questo, no Era morto qua, si Galil con lanciagranate Mocionna ragazzi Minchia Ha chiamato Quel coso là Che non proverò manco A pronunciare Per evitare Di fare figure di merda Squadra mortai Addirittura Mi sa che il Galil è meglio Senza silenziatore Lasciamo perdere Lasciamo perdere Raga Perché lo va da rintracciare Fino a dove abita Vabbè Fare chi il costo coso Su sta mappa È un po' Una cosa impossibile Però sti cazzi Ci si prova Tra l'altro su questo gioco C'è un hack nel cinema Che vi permette di usare L'attacco mortaio infinito Magari Se volete un altro video Magari Andiamo a provarlo Che ne dite Se volete un altro video Su Black Ops 1 Magari Andiamo anche a provare Questa sottospecie di hack Tra virgolette Spera che qua c'è qualcuno Tony AK57 Ma perché non ti fai Una bella mestolata Una di cazzacci tuoi Perché Ah coglione Madonna Quella gente che va in giro Con il lanciacazzi Ma è possibile Ma è veramente possibile Che poi se non sbaglio Questa è anche la prima mappa Che introduce la pioggia Oh Uso la carucola Ragazzi Seguitemi i miei prodi Minchia l'ho preso Con la climber Ma non è morto Oddio mi stava sparando Oddio ragazzi Mi uccideva lì Mi incazzavo Madonna se non mi incazzavo Ragazzi Su sto gioco non si vede Dove sparate Quando sparate È una cosa scurda Non si vede giuro Giuro non si vede un cazzo Eh coglione Ma quello ha finito Di bombardarsi l'anima Con sto cazzo di coso Ma levati dai coglioni Raga io non vedo No no basta Cioè armi senza mirino Basta raga Mi sono stufato Mi sono veramente stufato Cioè non vedo dove sparo Raga Cioè in un FPS Non puoi non vedere dove spari Se no Non riesci a giocare Cioè Fatta un affanculo Lo lascio lì morente Guarda Sì sì Lo lascio la morente Sti cazzo La clamor che esplode L'avevo vista Però ho detto Non No raga Quello ha doppia speranza Con il bonus pro Che potete essere rianimati Mortacci mia Guarda che non l'ho ucciso Ho detto lo lascio lì morente Invece Ma affanculo L'ho preso in der culo Due volte Te coglione Sì Ero di qua Bello Raga Ma no Raga Questo usa i cheat Guarda Questo sapeva dove ero Guarda Porco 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 Ho detto Non mi faccio vedere Apposta Questo mi vedeva E ho fantasma Raga Non mi può vedere Con l'uav O hai cheat O non mi puoi vedere Sì Lancia granate Lancia granate di tuo padre Quello fa Vedere il replay Il replay della partita Di dove ha giocato Sto tizio Decelebrato Testa di cazzo Che dite Vabbè ragazzi Dai Per questo video è tutto Mi raccomando Fatemi sapere Se vorreste vedere Altri video su Black Ops 1 Magari anche Zomi Non lo so Così Eh proprio quando Chiudo il video Esci in Nuketown E sei proprio Un figlio di puttana Comunque ragazzi Mi raccomando Se il video vi è piaciuto Lasciate un bel like E nulla Ci vediamo Un prossimo video Un saluto a tutti